Götterdämmerung, poema epico. Il crepuscolo degli dèi. Liete si apprestano a combattere le forze del male e già calpestano il ponte che adduce i troni degli dèi. Il destino oramai sta per compiersi ed Heimdall, il santo custode, suona a gran forza il grande corno della guerra. In silenzio Odino conversa con la testa di Mimir, cercando in lei consiglio. Canto della Voluspa, strofa 46, prologo. Là, dove l'acqua e il fuoco e il vento forte si mischiano furenti, là dove svetta il frassino splendente che l'orme degli dèi e le volontà loro, enorme, copre d'ombra e di silenzio, volò il destino e volle si compisse la fine. Così le norne ritesser la tela, profetando tra loro figlie di Erda, lasciarono improvvise, gridando che era spezzato quel filo che univa i cieli e la terra, e fuggirono, urlando disperate. Morta era in loro l'ultima saggezza, ed in nulla le avvolse vorticando. Prime vittime furono del fuoco alto di Wotan nel Valhalla. Canto secondo, la Valchiria. Furiosa la Valchiria il forte tuono assale e vibra su di lei tempesta e schianta il lampo in cielo, illuminando i monti e i mari. E di corsa tra i lembi delle nuvole fugge e i foschi nembi squarcia col vento e va. Piega rombando sulle valli, cercando con la testa dove d'eroi più forte echeggia il suono. E così vanno le figlie di Odino con l'ali aperte, in alto sulle rocce volando in cerca dei clangori in terra d'armi sonanti, bramanti la guerra. Del sangue asperso cercano le gocce che brillano d'intorno di rubino.